Identificati gli autori del vandalismo sul Ponte Vecchio, si sono presentati alla polizia locale dopo gli appelli di Rete Veneta. Sui vandalismi messi a segno sul Ponte Vecchio, Zaia dice gli farebbe bene fare del volontariato. Aperte 2 inchieste sulla morte di Michele Merlo, una interna all'azienda sanitaria, l'altra in procura. Un gruppo di imprenditori del Bassanese festeggia la zona bianca con uno spettacolo pirotecnico. Vaccinazione straordinaria in altopiano per gli operatori del turismo, tutto pronto per l'estate. Paroso incidente a Campese, un anziano investe 2 ciclisti, un 12enne finisce in ospedale. Vertenza ABB, la proprietà annuncia la chiusura del sito produttivo, lavoratori disperati. Strada invasa dai liquami a Colceresa, residenti in rivolta, il comune indaga per scoprire i colpevoli. A Piazzola sul Brenta il bosco torna ai tempi della Serenissima, Villa Contarini sposa un'idea green. Edizione serale di Bassano TG, buonasera a tutti voi telespettatori. In apertura del telegiornale parliamo del Ponte Vecchio imbrattato, perché dopo ieri sera nel nostro telegiornale c'è stato l'appello dell'assessore Mazzocco a costituirsi e a meno di un'ora del nostro telegiornale si sono proprio costituiti i responsabili. Hanno un nome e un cognome i 2 responsabili che sabato scorso hanno imbrattato il Ponte Vecchio di Bassano dopo la recente restituzione alla città completamente messo a nuovo e in sicurezza. Grazie all'appello lanciato tramite Rete Veneta dell'assessore alla polizia locale Claudio Mazzocco, dopo poco più di un'ora, ieri sera si è costituito il primo giovane. L'ha fatto fermando una pattuglia della polizia locale che transitava in centro a Bassano. Il 19enne è nato a Bassano ma residente a Rossano Veneto. Ed è colui che ha invitato i 5 del Monte Bellunese a fare un giro in città. Le telecamere di videosorveglianza posizionate sul ponte inquadrano il gruppetto di 4 maschi e 2 femmine. 2 di loro si staccano, 19 e 20 anni, iniziano a imbrattare in più punti arrivando a raschiare anche il legno. 2 dunque gli esecutori materiali che adesso rischiano 1 anno di reclusione o 2.000 euro di multa, sanzioni per tutti per non aver rispettato il coprifuoco e l'omesso uso di mascherine. Linea dura per quanto riguarda il ripristino di quanto danneggiato. Assessore, lei anche tramite la nostra emittente ha lanciato appunto l'appello a costituirsi e insomma questo è servito. È certamente servito. 2 ore dopo l'appello erano già al comando ad autodenunciarsi. È una cosa positiva aver lanciato l'appello e che questi lo abbiano raccolto immediatamente. Evita loro ulteriori guai. Ecco, sappiamo che il ripristino del ponte, lei ci ha tenuto a specificarlo, non sarà un ripristino soltanto sul pezzetto insomma, che è stato danneggiato su quei tratti, ma insomma sarà un ripristino fatto a regola d'arte. Beh, deve essere fatto a regola d'arte, è appena stato, diciamo così, messo a disposizione della città in maniera ottimale, per cui ottimale deve essere il ripristino. Balaustra tutta, piantone per il tetto tutto, altra balaustra tutta. Gli altri 3 del gruppetto, pur non essendo autori materiali del gesto, potrebbero essere implicati, nel caso, per omessa denuncia. Il presidente Luca Zaia si unisce allo sdegno causato dai vandalismi messi a segno sul Ponte Vecchio. Se le responsabilità verranno confermate, dice il governatore, ai protagonisti della grave ragazzata non farebbe male partecipare ad un po' di sano volontariato proprio al fianco delle penne nere. Acquisirebbero quella coscienza e quei valori che con un atto così scriteriato hanno dimostrato di non conoscere. E torniamo a parlare di Michele Merlo perché ci sono delle novità. Il prossimo servizio. La Procura di Bologna ha aperto un fascicolo contro ignoti per il reato di omicidio colposo dopo la denuncia dei genitori di Michele Merlo, il cantautore rosatese morto a soli 28 anni per emorragia cerebrale a seguito di leucemia fulminante all'ospedale Maggiore nel capoluogo emiliano. Nelle prossime ore verrà eseguito l'esame autoptico sul corpo del giovane. Mamma e papà dell'ex partecipante di Amici sono intenzionate ad andare sino in fondo per fare chiarezza sulla dinamica, perché Michele mercoledì scorso si era recato
recato al pronto soccorso di Vergato nell'Interland bolognese lamentando dolori forti alla testa, febbre, difficoltà respiratorie, placche in gola, ma da quanto ci ha dichiarato il papà raggiunto telefonicamente sarebbe stato liquidato senza neanche essere visitato. Il giorno dopo le cose sono precipitate sino al drammatico epilogo di domenica sera, quando è espirato nella rianimazione del maggiore, tenuto dai medici in coma farmacologico dopo un intervento al cervello d'urgenza. Domenico Merlo vuole essere certo che non ci siano stati errori o omissioni antecedenti il ricovero, che potrebbero così aver determinato in maniera irreversibile le sorti del figlio. In costante contatto con lui il sindaco di Rosà, dove è cresciuto Michele, Paolo Bordignon. Si sta aspettando il nulla osta dopo l'autopsia per il ritorno a casa del corpo e l'organizzazione dell'ultimo saluto a Michele. Nel frattempo anche l'azienda sanitaria di Bologna si è mossa facendo partire un'indagine interna per ricostruire tutto il percorso del giovane, a cominciare proprio da quel primo accesso a Vergato. 3 milioni di dosi somministrate in Veneto, 2 milioni i veneti coperti dalla prima dose e sono 1 milione i cicli completati. Prosegue a pieno ritmo la campagna vaccinale del Veneto, dove è già stata superata quota 3 milioni per quanto riguarda le somministrazioni in generale. Di queste 2 milioni sono prime dosi, 1 milione i cicli completati. Lo conferma anche il presidente Luca Zaia. Abbiamo erogato 3 milioni di dosi e delle 3 milioni di dosi abbiamo 1 milione di cittadini veneti che hanno già avuto il ciclo completato. Accadrà in gran numero anche per questo mese di giugno-luglio, perché avremo tutti i richiami delle seconde dosi AstraZeneca di chi ha fatto il vaccino 3 mesi fa, e quindi avremo assolutamente moltissime seconde dosi nelle prossime settimane. Sono in molti a chiedersi e a chiedere anche a Zaia quale sarà il futuro delle mascherine, fra convivenze forzate e tanta voglia di liberarsene. Ecco che cosa risponde il governatore. Che pian piano verrà abbandonata, però poi sarà un accessorio come l'ombrello. Se piove lo utilizzi, se non piove no. Mi spiego, vado al supermercato, trovo una coda infinita alla cassa. È bene avere una mascherina in tasca e mettersi la mascherina in caso di assembramento, così per molte altre occasioni. Di certo penso che pian piano l'abbandoneremo. Insomma, la vaccinazione ci sta dimostrando che i vaccinati non entrano in ospedale. Grande festa per un gruppo di imprenditori che hanno celebrato il ritorno della zona bianca con una cena ed uno spettacolo pirotecnico. Fuochi d'artificio per festeggiare la zona bianca. Un gruppo di imprenditori del Bassanese si è riunito nella prima serata senza coprifuoco per celebrare questa data storica per il Veneto e la città. E così, dopo i brindisi di rito ai tavoli della Rosina di Marostica, hanno dato vita a un lungo spettacolo pirotecnico che non è sfuggito ai residenti. Un modo come un altro per salutare il graduale ritorno alla normalità, letteralmente coi botti. Vero e proprio boom di adesioni a Roana per la giornata delle vaccinazioni. Sono più di 350 gli operatori del settore turistico che hanno aderito alla campagna vaccinale straordinaria organizzata qui nel punto vaccinale di Roana. Una giornata campale che ha fatto segnare numeri da record. Pensate, il 100% di presenze, e anche la linea pediatrica, quella per le vaccinazioni degli under 18, ha registrato numeri importanti con oltre 75 ragazzini che si sono presentati per un'estate che vuole essere l'estate del rilancio, l'estate della sicurezza. Il settore della ristorazione come sta andando? State lavorando e soprattutto alla luce di iniziative anche come questa riuscite a guardare al futuro con più ottimismo? Fortunatamente cominciamo a vedere una luce in fondo al tunnel. Per noi è molto importante anche perché non contagiarsi in primo luogo noi e anche le persone che ci stanno attorno, preservare, come si dice, prevenire è meglio che curare, quindi abbiamo fatto questa scelta di appunto vaccinarci. Questa è stata una bellissima opportunità per partire a fare la stagione in sicurezza e a essere a contatto comunque con tutti i turisti, quindi ci aspettiamo che sia una bella stagione e di poter lavorare tranquillamente. Che sia un'opportunità per ricominciare a lavorare in sicurezza, in tranquillità, e speriamo che poi nel prossimo autunno non riavvenga un'altra come è successo lo scorso anno. Nuovi servizi in altopiano dedicati proprio ai turisti.
L'altopiano di Asiago si prepara ad accogliere i turisti attraverso le sue eccellenze, le sue storie e le sue tradizioni. In previsione dell'avvio della stagione turistica verranno inoltre potenziati una serie di servizi per dare assistenza sanitaria ai visitatori ma anche agli stessi residenti. Asiago è pronta a ospitare tutti i numerosissimi turisti che decideranno di venire in altopiano a trascorrere le proprie vacanze. Siamo consapevoli che un servizio anche legato alla salute, alla sanità e quindi una sicurezza per vivere una estate, una vacanza sicura sia indispensabile. Pertanto accogliamo con grande entusiasmo questi nuovi servizi proposti dalla direzione medica dell'ospedale di Altopiano di Asiago di 7 comuni e invitiamo tutti gli ospiti a venire a trascorrere le proprie vacanze in questa oasi del benessere. Attenzione ai dettagli e alle esigenze delle persone del territorio dell'Altopiano per dare continuità assistenziale nei mesi più importanti di luglio e agosto, nei quali l'affluenza di visitatori si prevede massima. E parliamo delle ISAC con una novità sull'affidamento ad un tecnico comunale delle verifiche a Villa Serena. Spunta un documento interessante. ISAC, ci sono novità relative all'assegnazione a un dipendente dell'ufficio tecnico del comune di Bassano di verifiche con urgenza di tutta la documentazione storica relativa a Villa Serena, principalmente la documentazione relativa alla certificazione di prevenzione incendi. Ve ne abbiamo parlato nei giorni scorsi, sottolineando l'assurdità che il comune presti all'ISAC un suo dipendente per fare accertamenti su un immobile di proprietà del comune stesso, dato incomodato d'uso gratuito all'ente. Tutto, badate, dietro compenso di 5.000 euro per 6 mesi di lavoro. 5.000 euro, ricordiamo, che arrivano dalle rette degli anziani. A mettere benzina sul fuoco un documento che vi mostriamo, datato, attenzione, 22 gennaio 2019, in cui viene fatto da ISAC un promemoria dei lavori di adeguamento e prevenzione incendi con la cronistoria degli interventi fatti negli anni a Villa Serena, destinato allo stesso tecnico comunale assunto oggi da ISAC. Solo che in quell'occasione, siamo ancora in era Poletto, il lavoro rientrava nelle competenze d'ufficio del dipendente comunale. Nessun extra allora per una serie di verifiche che si fanno seduti al PC, come invece succede oggi in era Pavan. E poi viene da chiedersi: ma che documentazione storica deve verificare se ha già tutto scritto nero su bianco nella relazione del gennaio 2019? Novità sulla situazione dell'ABB di Marostica, abbiamo sentito oggi i sindacati. L'ABB SPA di Marostica procederà con la chiusura dello stabile, causando la perdita di 100 posti di lavoro e il successivo impoverimento di un intero territorio e del tessuto sociale. Ne abbiamo parlato con i sindacati. Un imprenditore locale con una manifestazione di interesse giudicata dalla stessa ABB credibile aveva manifestato appunto l'interesse di prendere l'azienda, ma soprattutto di prendere tutti i lavoratori, quindi di mantenere l'occupazione, la piena occupazione. Ieri all'incontro con la Regione, inaspettatamente, ABB ha rigettato la richiesta dell'imprenditore. Qual è il destino dei lavoratori adesso? Beh, diciamo che una piccola speranza in questi mesi l'abbiamo avuta, e i lavoratori con noi che abbiamo utilizzato 7 mesi per poter cercare di fare un percorso di accompagnamento di questi lavoratori anche con un altro imprenditore, però la volontà di ABB non è questa e noi siamo molto amareggiati. L'imprenditore che aveva manifestato questa opportunità li avrebbe reintegrati tutti quanti, parte con quello che già stanno facendo e parte magari con altre produzioni, però questo era l'intento e questo è il nostro compito fino in fondo. Abbiamo incalzato più volte questa azienda e che le motivazioni vere non ci sono ancora state dette e non ci vogliono essere dette da questa azienda, però il progetto tiene e può scaturire anche nell'ambito di questo territorio anche nuove assunzioni, nuove produzioni. Parliamo ora di un incidente avvenuto oggi a Campese verso le 14:30.
Una ventina di ciclisti partiti da 9 appartenenti ad un'associazione sportiva lungo la provinciale subito dopo la galleria di Campese e da dietro una lancia condotta da un 83enne del luogo. L'anziano ha investito dapprima un ciclista di 12 anni che a sua volta ne ha fatto cadere un altro di 43. L'automobilista ha continuato la sua corsa dicendo in seguito di non essersi accorto proprio di nulla. Sul posto per i rilievi di rito sono intervenuti gli agenti della polizia locale di Bassano e il SUEM 118 che ha provveduto a trasportare i due all'ospedale di Via dei Lotti. E ci sarebbe anche un funzionario compiacente di un istituto di credito di Bassano tra gli indagati all'interno di una maxi operazione della Guardia di Finanza, squadra mobile, sezione criminalità organizzata di Vicenza, coordinata anche dalla Procura del Tribunale Berico. Sgominata un'associazione per delinquere finalizzata alle emissioni di fatture per operazioni inesistenti, il valore ammonta di 30 milioni di euro, operante tra Vicenza, Padova e la Lombardia. Sono stati sequestrati conti correnti delle società ed eventuali beni per oltre 2,5 milioni di euro. E continuano le segnalazioni di degrado, questa volta ci spostiamo a Colceresa. 30 famiglie in rivolta a Colceresa per lo stato di degrado e sporcizia in cui si trova la strada comunale in via Colombare. Causa delle lamentele? La presenza di una fattoria che sembrerebbe utilizzare la strada come discarica privata. La goccia che ha fatto traboccare il vaso è stata la presenza di concime liquido abbandonato lungo tutta la strada nella scorsa notte, che ha causato profondi disagi, odori sgradevoli ed è arrivato fino alle entrate delle case circostanti. La polizia locale è intervenuta sul luogo e il comune si sta adoperando al ripristino immediato della stessa. Le cause dell'avvenimento sono ancora in fase di accertamento. E Rosà si appresta alla cittadinanza onoraria del Milite Ignoto. Votazione unanime per il Consiglio Comunale di Rosà che ha deciso di conferire al Milite Ignoto la cittadinanza onoraria. Cerimonia pubblica in piazza Serenissima domani, mercoledì 9 giugno alle 20:30 con deposizione di una corona d'alloro e svelamento di una targa commemorativa. E l'asparago bianco di Bassano sbarca a Palazzo Farrofini. I ristoratori bassanesi e il Consorzio di tutela dell'asparago bianco di Bassano hanno colto l'occasione del primo consiglio regionale in zona bianca per portare a Palazzo Ferrofini il loro prodotto. Una festa in bianco, è proprio il caso di dirlo, è un segno di auspicio dopo i mesi di difficoltà per la ripresa dell'agricoltura e della ristorazione in Veneto. Progetto Bosco ai tempi della Serenissima. Siamo a Villa Contarini, a Piazzola sul Brenta. Un tuffo nella natura, immersi nella storia di una delle ville venete più famose al mondo. Villa Contarini di Piazzola sul Brenta rilancia e investe sul proprio parco con un progetto di rinnovamento dell'area verde. La Giunta regionale del Veneto ha approvato il testo con un protocollo d'intesa che vedrà collaborare una serie di soggetti del territorio, Università di Padova in primis. Verranno catalogate tutte le specie esistenti, le piante esistenti, quelle che sono di particolare pregio, quindi le piante ultracentenarie, e poi ci sarà un progetto che guarda invece al futuro, dove verranno ripiantumati una certa area, diciamo, del grandissimo parco di Villa Contarini, di piante che erano autoctone e esistevano magari 50 o 100 anni fa, erano molto diffuse nella nostra pianura. Questo progetto si chiamerà Bosco ai tempi della Serenissima. Il progetto prevede, oltre allo studio dell'alberatura, una serie di interventi per garantire ai visitatori un'esperienza multisensoriale anche fra i viali del parco. L'obiettivo è coniugare il beneficio ambientale con un ritorno economico e di immagine per Piazzola sul Brenta. Siamo in chiusura di telegiornale, vi ricordo questa sera Sport in Casa alle 20 con Alex Giuliano. La puntata sarà dedicata al campionato di prima categoria con ospite Vladimiro Remonato, allenatore della Virtus Romano. Focus 21:15 insieme al nostro direttore, molti gli ospiti tra cui Sonia Brescaccin, Elisabetta Gardini, Giorgio Pasetto, Pietrangelo Pettenò, Laura Puppato, Enrico Scacco, Francesca Zaccariotto. Ora vediamo insieme le previsioni del tempo di domani. Ringrazio tutti voi per essere stati in nostra compagnia, vi auguro una buona serata, arrivederci. Entra nel mondo Lolato.
Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia, laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura. Bentrovati al meteo. Prevale ancora il bel tempo sul nostro territorio, salvo per una lieve e locale instabilità. Vediamo dove con l'aiuto della nostra grafica. Sul Veneto situazione di mercoledì 9 giugno decisamente buona, lo vediamo, tanto sole un po' su tutti i settori della regione, tuttavia con qualche addensamento. Nelle ore pomeridiane saranno possibili poi degli acquazzoni sui monti, localmente fin verso le pianure circostanti. Temperature stazionarie minime tra 15 e 20 gradi, massime invece tra i 26 e i 30 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora a Bassano del Grappa, dove non cambia lo scenario. Poche novità, infatti avremo anche qui un ampio soleggiamento ovunque, con qualche annuvolamento in mattinata, ma insomma senza conseguenze particolarmente degne di nota. Dal meteo di Rete Veneta per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato, a Bassano e Asiago. Lolato, soluzioni per star bene.